Buonasera, una mia poesia, tu sei una ladra. La porta si è chiusa con dolcezza, rispettosa del magico momento. Io resto qui, imbambolato, sorpreso, tremante, in questa stanza che non ha più pareti né soffitto, ma solo un vorticara di stelle nella mia testa, di nuovi brividi nel mio cuore. Sei uscita con un largo sorriso, i nostri sguardi incrociati non volevano lasciarsi, ma poi hai detto tornerò domani. Ho capito che sei una ladra, mi hai rubato il cuore, porti in bocca il mio sapore e gli occhi la mia luce. Ti aspetterò ansioso, ho molte altre cose che voglio tu rubi da me senza pietà, senza pudore, senza scrupoli.